Occhio che arriva Pietro, gli faccio gli effetti spettacolari Ascoltami, i blu e i gialli, no i blu e i verdi Ale, così sembra di due metri Per me mi viene addosso Stai pronto? Sì, per me mi viene addosso, non devi essere gli spammati, devi essere qua a prenderlo Perché lì non lo prendi, sei indietro Che cazzo me ne frega Appoggia il davanti e esci Appoggia il davanti e che crea le pedivelle che costano Hai capito? Devi soltare davvero la fiducia come fa lui Gli dagli Perché tu lo vedi storto Prova Davanti e lo scarichi lì un pelino, ma non fortissimo, non serve a niente Ma no, non devi farlo fuori, ma neanche piano Ma non devi dargli tanto Se gli hai tanto passi fuori fino a là in fondo Qua basta che il di dietro ti arriva lì Quando il dietro arriva su che sei appoggiato Lo alzi un pelino e ti trovi di... Lui è esagerato, cazzo lui ha fatto una volete alla madonna No, se lo provi piano No, dargliela che magari non faccio più queste cose Però ho detto, adesso glielo dico a Spampi di farla al contrario E' il ducchio che ho dato per averlo bloccato Che fede coi Stai là però, non qua Devi metterti... No, devi metterti là Perché se sbaglia passa giù Ma non arriva Se va giù Un po' più dietro che se parte la moto Scappi Qua lo devi prendere E' una cazzata E' più difficile fare quel... E' più difficile questo che devi controllarla tutta Guarda Che ti trovi sto alto devi stare pelato però anche se ti tocca ti scappa via è più qua che è difficile no così il peso cazzo guarda com'eri qua hai fatto questo e eri qua così quello diritto ti fermi un secondo la tesi giù e poi la giri piano appena la giri non fermarti più e la continui non fare il sasso prova a fare questo perché lui fa troppo veloce questo qua si troverà no lo rifà lo stesso bravo venga perché è tempo ho pianzato a minuto giro dentro scusami fai quello lì fai il primo come non pensarlo intanto non lo prende perché tocchi tanto il davanti e ognuno c'ha la sua pecca ognuno c'ha la sua pecca eh certo poi basta no lì si che ti cappotti no non ti cappotti perché ti fermi però ti pesti i coglioni ma sciva poi no ma è stretto su è per quello che non va bene ma che non arrivi giù poi ci dà il tronco va mi riporto sì mi riporto mi riporto sì mi riporto mi riporto mi riporto sì mi riporto ale dio caro ma che ti leggo i piedi appena scendi devi andare se tu l'hai fatto così l'hai lasciata no ma l'hai fatta scendere no ma lì va bene ma appena scendi devi andare via lento invece tu sei sceso ah ma l'hai fatto sempre sei arrivato qua eh sì ti appoggi davanti guarda davanti salti via dopo non ti devi fermare sì il chico fa così noi non riusciamo noi non riusciamo a farlo guardate lì Monteso come fa non ti vieno lì vedi il rischio è quello se l'hai fatto il tronco ah troppo tanto questo ti ripeto se lo prendi lì e ti fermi se la fai alta vai giù calamite da frigo ancora siciliano se no le porti le porti in negozio 5 euro l'ora e della coca le vendo ma perché lo guardi qua è un pezzo di terra ora è si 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 capito quel cazzo l'ha fatto vai che ti stenta quell'altro io mi metto qua in mezzo lavorava lavorava? lavorava mingga perché mi chiamano licenziato ma si può trascinare un cassone vedete se il fede è cosa è mingga suo cazzo gli viene frega ha capito capito perché io l'ho vista così e se ne trova è giocattata